questo posto vale la pena raccontarlo con molta calma. Vi è mai capitato di arrivare in un luogo, scendere dalla macchina o dal treno e sentirlo vostro? Parlo di quel senso di appartenenza che vi fa sentire come a casa. A me è capitato poche volte, anche se mi sento cittadino del mondo, ma qui a Cefalù mi sono sentito a casa mia da subito, sin dai primi minuti che ho messo piede su questo antico borgo fiabesco. Non avevo ancora avuto l'opportunità di vedere questa bellezza eterea, ma ricordo con nostalgia antiche cartoline d'epoca che raffiguravano questa splendida città costiera nel nord della Sicilia. Ho visto così tanta autenticità qui. La cordialità della gente che ho conosciuto, i vicoli stretti e caratteristici, il profumo del pane fresco appena sfornato, l'atmosfera di una splendida domenica d'inizio primavera e poi quella spiaggia. Ho camminato da solo, sotto le prime luci del mattino, con le voci dei gabbiani che strillavano e volavano all'impazzata. Ho scritto il mio nome e il nome della città sulla sabbia per omaggiare quel momento, quello splendido attimo di vita che ho vissuto. Ed improvvisamente ho iniziato a fantasticare come sarebbe stata la mia vita qui, insieme a queste bellissime persone. E più pensavo, più la mia mente mi proiettava in un luogo senza tempo, dove gli effimeri ricordi si fondevano con vite passate e con i desideri del momento. Ho sempre avuto la testa tra le nuvole, è vero. Vorrei stare più a lungo qui, sotto questo cielo. Vorrei che questo momento non finisse così velocemente, ma la campana del Duomo suona e mi riporta nel tempo. Una cosa è certa, Cefalù è stato un tempo casa mia e rimarrà sempre nel mio cuore.